ho sete ci penso io disgustoso ora devo fare pipì coso ma che c***o non siamo mica un albero ma sembrate un albero e tu sembri una lattuga ehi lascialo in pace altrimenti cosa tartarughina? ti sfondo il culo idiota hai annaffiato l'albero non sono un albero tranquilli ragazzi adesso lo colpisco io solo a raggio ehi ti chiediamo scusa gli incidenti capitano già capitano proprio come voi ok ci ho provato l'ho preso? sì amico l'hai preso come guarda è bello che è morto ben fatto squirtle non è che per caso spegneresti l'incendio? mi è venuta un'idea so but so la Let's so Grazie.